A Brindisi, su un terrazzo in cima alla scalinata delle colonne, un alto stelo marmoreo visibile da lontano, guarda il canale fra i due seni del porto di Brindisi. Si tratta di una delle due colonne romane, l'altra infatti crollò nel 1528, colonne che secondo un'ipotesi segnavano la fine della via Appia che congiungeva Brindisi a Roma. Secondo un'altra furono regalate a Brindisi in premio per la sua fedeltà da Lucio Cornelio Silla. Secondo una terza ipotesi furono erette in onore di Eracle, padre di Brento, che un'antica leggenda assegna alla città come eponimo e primo re.